Senti, Lelio, mi fai vedere quando ero piccolato? Chissà come ero bellato? E infatti, Topo Gigio, noi ti facciamo adesso vedere un frammento, un inserto, che si chiama La Sveglietta di Modugno dell'ottobre del 59. Cosa c'entra Modugno, scusa? Hai chiamato me e fai vedere un altro? Scusa. Topo di poca fede. Sì. Guarda. Mamma mia, questa Sveglietta non mi fa mai dormire. Sveglietta caccia, ma tu mi torna a faro. Facila l'altro, non solo una mattina, ma non so, mi rubina. Non mi dormo, non cammina, non cammina. Non la posso mai la sarrì. Calma, che mi porgo, tu peggio, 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 peggio. Sveglietta caccia, ma tu mi torna a faro. Grazie.